caro diario mi chiamo andrea e ho 18 anni alla nascita sono nata femmina ma non mi sono mai sentita tale crescendo però mi sono resa conto di non sentirmi nemmeno un maschio e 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 bortone martina bitonto riccardo brogine alessia castelli valeria scusi prof vorrei essere chiamata andrea luni giovanni marani michela pugliese davide e e e e e Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.